dopo l'accusa anche la difesa presenta appello contro la sentenza dell'ergastolo in primo grado. Per i legali di Turetta non ci fu premeditazione. Tragedia del catamarano, Anna Chiti è morta annegata, la conferma dell'autopsia eseguita oggi sul corpo della 17enne, i funerali martedì a Malcontenta. Gondola si rovescia in Canal Grande a Venezia, i turisti finiscono in acqua, fortunatamente senza gravi conseguenze, salvataggio in un video. Dopo le recenti proteste, il sindaco di San Donà di Piave ha deciso di chiudere la moschea e ora procederà al ripristino dello stato originario dell'immobile. Un anno fa circa gettò la figlia di 5 anni dal balcone di casa, il padre 44enne assolto dall'accusa di tentato omicidio. La storia scosse la comunità di Cinto Caomaggiore. Marocchino minaccia di sparare a bordo di un autobus a Mestre, l'appello della UIL a applicare da subito il protocollo sulla sicurezza siglato in prefettura. Inaugurate questa mattina nell'ospedale all'Angelo di Mestre 2 nuove strutture, il sistema di laboratori e la nuova piastra angiografica. Edizione veneziana del telegiornale di Antena 3, buonasera e ben ritrovati. Dunque in primo piano il femminicidio di Giulia Cecchettin, perché l'avvocato di Filippo Turetta ha depositato l'appello al Tribunale di Venezia. All'indomani dell'appello presentato dalla Procura di Venezia per il riconoscimento delle aggravati di stalking e crudeltà nei confronti di Filippo Turetta, condannato in primo grado all'ergastolo per aver ucciso Giulia Cecchettin, la difesa ha depositato invece in tribunale a Venezia la richiesta di uno sconto di pena per il 23enne di Torreglia detenuto nel carcere di Verona. Un atto atteso, quello dell'avvocato Giovanni Caruso, di cui già in passato aveva fatto menzione e che punta a smontare la tesi della premeditazione sostenuta in aula dal pubblico ministero Petroni. Aggravante quest'ultima che aveva innalzato la pena decisa dalla Corte d'Assise fino ad arrivare alla sentenza d'ergastolo. Al tempo stesso l'avvocato di Turetta chiede nel suo atto il riconoscimento delle attenuanti generiche, come già avvenuto in aula, ma non riconosciute. Alla luce si legge dell'efferatezza dell'azione, della risolutezza del gesto compiuto e dagli abietti motivi di arcaica sopraffazione che tale gesto hanno generato. Motivi vili e spregevoli dettati da intolleranza per la libertà di autodeterminazione della giovane donna, di cui l'imputato non accettava l'autonomia delle anche più banali scelte di vita. Non resta dunque che attendere per l'appello, spetterà al giudice di secondo grado confermare o meno quanto deciso in primo grado sulla premeditazione dell'omicidio di Giulia e sulla crudeltà. Stamattina autopsia sul corpo di Anna Chiti che ha confermato le prime ipotesi, il decesso è avvenuto per annegamento. L'autopsia, iniziata questa mattina all'ospedale civile dei Santi Giovanni e Paolo di Venezia alle 8:30, ha confermato le ipotesi formulate subito dopo il tragico incidente di sabato pomeriggio avvenuto alla Marina di Sant'Elena. Anna Chiti, la 17enne studentessa di Malcontenta, scivolata sabato dal catamarano su cui era a bordo, è morta per annegamento. Del resto le immagini girate dalle telecamere a circuito chiuso della Marina di Sant'Elena, che solo gli inquirenti hanno potuto al momento visionare e sono sotto sequestro dalla procura, già avevano dato un quadro abbastanza evidente della drammatica dinamica dell'incidente. Il medico legale dottoressa Cristina Mazzarollo, consulente della procura, ha concluso gli accertamenti in poche ore nel primo pomeriggio, cui hanno preso parte anche i vari consulenti di parte. Indagato per omicidio colposo lo skipper Andrea Gavanin, responsabile della società. I funerali della ragazza, studentessa del Nautico di Venezia e amante profondamente del mare, saranno celebrati martedì a Malcontenta, suo paese natale. A breve verranno definiti anche orario e luogo. Pare confermato anche che Anna, in un primo momento, fosse anche riuscita in qualche modo a risalire, almeno parzialmente, ma poi la cima sarebbe rimasta incastrata nell'elica, che l'ha nuovamente risucchiata a fondo. Le indagini dovranno ora stabilire tra i vari elementi anche come mai l'elica fosse in movimento, nonostante una persona finita in acqua. I genitori di Anna Chiti sono assistiti dagli avvocati Matteo Andriollo e Nicola Baron. Parla l'avvocato della madre di Anna Chiti. C'è stata disposta l'autopsia su Anna, purtroppo si è avuta conferma di quello che già si intuiva, che si sapeva. Anna è morta per annegamento. È una tragedia per tutta la famiglia. Io assisto la mamma di Anna
che non si dà pace. Quel che si vuole raggiungere è l'accertamento dei fatti per come si sono svolti. E quel che si vuole ottenere è giustizia e che chi ha sbagliato si assuma le sue responsabilità. Non si può morire così a 17 anni. Gondola rovesciata e turisti in acqua proprio sotto il ponte di Rialto. Momenti di paura in Canal Grande attorno alle 14:30 quando durante la manovra di voga all'indietro per lasciare il pontile il gondoliere è scivolato cadendo di lato. Invece di lanciarsi lontano dalla gondola il pope è crollato proprio sulla forcola e il suo peso facendo leva sul perno alto ha fatto ribaltare l'imbarcazione. Sono finiti tutti in acqua. Il salvataggio immediato ha fatto in modo che il gruppetto di turisti se la cavasse con un po' di paura e un bagno fuori programma. Proprio in quell'area 12 anni fa si era invece consumata la tragica morte del professore tedesco Joachim Vogel. Dopo le recenti proteste, il sindaco di San Donà di Piave ha deciso di chiudere la moschea. Il comune di San Donà di Piave ha dichiarato l'inefficacia di agibilità presentata per l'immobile situato in via Monte Popera, destinato ufficialmente ad attività culturale ma utilizzato nei fatti come luogo di culto islamico. Una notizia che l'eurodeputata leghista Cisint coglie favorevolmente anche per il fatto che lei stessa avesse effettuato un sopralluogo nelle zone dell'immobile insieme alla cittadinanza contraria a sua volta. Questa questione delle moschee è davvero molto importante, lo è per l'aspetto urbanistico e lo racconteremo, lo è anche per il significato e le attività che si svolgono all'interno di questi locali. A San Donà abbiamo fatto bene a muoverci, a tutela dei cittadini, a tutela della legalità. È di fatto un centro di preghiera e non può esserlo. Quindi bene che il sindaco, con le verifiche fatte dalla polizia locale, nel rispetto di quello che la Lega e i cittadini stessi con la mia presenza avevano evidenziato, abbia deciso di chiuderlo. Secondo quanto accertato dalla polizia locale, sul posto si ospitavano funzioni religiose con elementi strutturali tipici di una moschea, come la suddivisione degli spazi tra uomini e donne, nicchie per la preghiera, lavabili e abluzioni rituali e tappeti. La documentazione fotografica ne ha confermato la trasformazione dell'immobile in luogo di culto. Omicidio di Jesolo con la morte del tabaccaio Roberto Basso e per il quale si trova in carcere il 35enne Leonard Sceu con l'accusa di omicidio. Lunedì scorso 19 maggio depositate presso il Tribunale di Venezia le motivazioni per il rigetto dell'istanza del riesame avanzata dalla difesa. Secondo i legali di Sceu con l'avvocato Mauro Serpico non si darebbero motivazioni adeguate nello specifico al messaggio che sarebbe partito dal telefono del tabaccaio ritenendo come sostenuto dai carabinieri che si tratterebbe di un messaggio automatico. Da dubbi anche sulla questione del DNA, tra qualche mese la risposta della Cassazione. Il 5 maggio 2024 a Cinto Caomaggiore gettò sua figlia di appena 5 anni dal balcone di casa. Il padre, 44enne, assolto dall'accusa di tentato omicidio. Era in preda a un delirio, incapace di intendere e volere al momento dei fatti e quindi non imputabile. Si chiude così con la sentenza di assoluzione in rito abbreviato la terribile vicenda della bimba di 5 anni gettata dal balcone a Cinto Caomaggiore. A buttarla giù il padre, un 44enne professionista in quel momento disperato perché stava naufragando la nuova relazione avviata dopo l'interruzione di quella con la madre della piccola. La stessa procura aveva chiesto l'assoluzione ritenendo l'uomo non imputabile. Era il 5 gennaio 2024, la piccola era stata affidata al padre sulla base di accordi tra familiari. I genitori della bimba si erano lasciati, ma erano rimasti apparentemente tra loro in buoni rapporti, fino a quella sera quando l'uomo improvvisamente aveva chiuso la bimba all'esterno sul terrazzo di casa e poi l'aveva scagliata giù, un volo di almeno 4 metri, prima di lanciarsi lui stesso a terra. La bambina aveva rimediato un violento trauma cranico, venendo poi ricoverata all'ospedale di Treviso, fortunatamente cavandosela. L'uomo, pur con fratture agli arti inferiori, aveva tentato una fuga disperata, venendo poi bloccato dai residenti e consegnato ai carabinieri subito chiamati dai vicini di casa, che raccontarono le sue frasi deliranti. Una, in particolare: "Se chiudo gli occhi, moriamo tutti". In un primo momento il giudice aveva applicato nei suoi confronti il regime di libertà controllata per 6 mesi. Nel periodo successivo all'episodio l'uomo ha seguito un percorso al centro di salute mentale, assumendo tutti i farmaci che gli erano stati prescritti. Un supplemento di perizia ha stabilito che non è più socialmente pericoloso. Nel frattempo la potestà genitoriale gli è stata sospesa e per l'uomo vige il divieto di avvicinamento alla bimba. Marocchino minaccia di sparare a bordo di un bus a Mestre. Arriva l'appello della UIL di Venezia, applicare da subito il protocollo sulla sicurezza siglato in prefettura.
Arrestato dai poliziotti delle volanti della questura di Venezia il marocchino di 24 anni che ha fatto vivere ai passeggeri del bus numero 15 CTV che da Mestre arriva fino a Marco Polo attimi di autentico panico, terrore e caos. Alla richiesta del controllore di esibire il biglietto di viaggio, il marocchino ha dato in escandescenze minacciando di estrarre l'arma in suo possesso e sparare a bordo. Il fatto martedì pomeriggio scorso verso le 16:30. Questa persona è salita sull'autobus sotto effetto dell'alcol, salgono drogati, salgono persone alterate e certamente questo è un pericolo sia per i lavoratori che per i passeggeri. A domare la difficile e delicatissima situazione che si era generata a bordo, l'autista che ha immediatamente fermato il bus allertando la questura e chiamando al contempo la centrale CTV. Bisogna riconoscere la professionalità dell'autista che si è comportato secondo le procedure, però certamente è un problema di sicurezza dei lavoratori. Siamo decisamente in ritardo sui tempi di applicazione del protocollo sulla sicurezza siglato in prefettura a dicembre 2024 tra le organizzazioni sindacali e le aziende di trasporto. Non si perda più tempo, l'appello del sindacato. Certamente ci vogliono più controlli, più personale, non si possono lasciare gli autisti da soli, delle procedure standardizzate e dei modi per intervenire in fretta. Certamente questo comporta degli investimenti sul personale e anche sulle tecnologie per i lavoratori, ma è un passo che bisogna compiere. È entrata in vigore in Veneto la modifica regionale che semplifica le modalità nazionali di servizio degli NCC. Siamo riusciti a fare capire alle istituzioni, in questo caso alla Giunta regionale del Veneto, che pur lavorando, rispettando le regole, nella legalità e nelle regole di ingaggio che rimangono assolutamente invariate, possiamo evitare tutti quanti i balzi, balzelli burocratici, macchinosi che ci vengono imposti dal cosiddetto foglio servizi, ora cartaceo, in futuro elettronico, che è stato voluto dal governo, dal Ministero dei Trasporti in particolar modo. C'è soddisfazione tra gli operatori NCC veneziani e veneti, gli operatori del servizio di noleggio auto con conducente. Dopo una mobilitazione che aveva previsto anche manifestazioni in grado di bloccare il traffico cittadino, il settore è riuscito a risolvere a livello veneto quanto era stato deciso a livello nazionale, vale a dire una compilazione dettagliatissima delle procedure di servizio persino prima di partire, partenza, arrivo, chilometri ed altre informazioni varie che secondo gli NCC erano anche al limite della tutela della privacy. C'è stata una mobilitazione generale che anche noi come Confartigianato abbiamo portato avanti in maniera un po' disgiunta, devo dire la verità, però comunque tutte convogliavano solo su un unico argomento: contrastare questo sistema, secondo me inutile e machiavellico, che ci impone delle compilazioni, una serie di raccolta e di messa, di stesura di informazioni che prestano il fianco anche alla violazione della legge sulla privacy sotto certi punti di vista, per svolgere serenamente il nostro lavoro. L'accordo raggiunto con la Giunta regionale è un emendamento che di fatto rende necessario nel territorio veneto la semplice prenotazione. Assieme a questo è arrivata anche un'altra facilitazione lavorativa sia per gli NCC che per i taxi. Ci permetterà di accedere a tutti i comuni, tutte le ZTL del Veneto, senza doversi registrare comune per comune, ma con un'unica registrazione a livello regionale, per cui io dico che più di così non si può essere contenti. La politica anche stasera ad Eraclea con l'ultimo dei 4 candidati sindaci per le imminenti elezioni amministrative. Si tratta di Danilo Biondi, 53 anni, che si presenta con la lista Progetto Comune. Sono Danilo Biondi e mi candido con la lista Progetto Comune. Ho 53 anni, sono sposato, ho 2 figli, sono un macchinista di Trenitalia, sono un attivista di Lega Ambiente e ho la passione della fotografia. Ex capogruppo di minoranza, la sua lista Progetto Comune raccoglie senza simboli di partito il PD e precedenti esperienze civiche insieme a Forza Italia, che aveva fatto mancare i voti decisivi a Zanchini nel dicembre scorso ed ora, sfilandosi dal centrodestra e senza simboli di partito, gli darà il proprio appoggio. Con il nostro programma vogliamo che ambiente e sviluppo del territorio possano incontrarsi per produrre valore. Vogliamo dare sostegno alle imprese che sappiano distinguersi per qualità e innovazione. Vogliamo che le famiglie e le giovani coppie in particolare siano incentivate a rimanere nel nostro territorio. Da attivista a tutela dell'ambiente ha ridato nuova vita ai tanti oggetti abbandonati e ritrovati lungo la spiaggia. Abbiamo fatto tantissime pulizie nel litorale, abbiamo raccolto tantissima spazzatura che ogni anno viene spiaggiata nelle coste.
Abbiamo raccolto dei giocattoli e con dei giocattoli abbiamo creato questo percorso artistico che si chiama Affetti abbandonati, per sensibilizzare le persone, ma anche i più piccoli, sul problema degli abbandoni. Le motivazioni per le quali ha deciso di candidarsi a sindaco. Perché credo che Eraclea abbia bisogno di persone pronte al dialogo, capaci di mettere al centro i bisogni del cittadino, a partire dalle piccole cose quotidiane fino alle grandi opere. Il suo appello al voto. Perché votando per progetto comune il cittadino torna a essere protagonista. Inaugurate questa mattina all'ospedale All'Angelo 2 nuove strutture, il sistema di laboratori e la nuova piastra angiografica. 3 laboratori per 2.500 metri quadrati in quel di Mestre, All'Angelo per un controvalore di 8 milioni e 330 milioni di euro di infrastrutture, e poi questa piastra angiografica che comunque riguarda la neuroradiologia e la radiologia interventistica, con 4 sale e non solo, ancora una volta grande innovazione. Questo lo dobbiamo ai tanti operatori di altissima qualità che abbiamo, in modo tale che possano continuare in questo loro percorso di crescita e di qualità delle cure. Taglio del nastro all'ospedale di Mestre per l'inaugurazione di 2 nuove strutture, il sistema integrato di laboratori e la nuova piastra angiografica già operativa nel lab dell'Ustre. Al piano terra il laboratorio permette di rendere più efficiente il processo di analisi dei campioni, ridurre quasi allo zero gli errori umani e aumentare la velocità delle operazioni. Almeno 2 sono collocati invece i laboratori di genetica e citogenetica, oltre a quello di microbiologia. 2 anni e mezzo di lavori, una struttura che era il grezzo inutilizzata, che è stata trasformata in un massimo dell'efficienza, direi, sia sulla parte del laboratorio sia sulla parte della diagnostica e dell'interventistica angiografica. È un lavoro importante, è un lavoro che pone la struttura di Mestre, l'ospedale dell'Angelo, al vertice sia da un punto di vista tecnologico, ma direi anche da un punto di vista professionale, perché nel frattempo sono cresciute le professionalità, sono entrati nuovi professionisti e quindi noi possiamo raccogliere con sicurezza anche le sfide del futuro. Grazie al nuovo sistema integrato, l'ospedale di Mestre è in grado di gestire gli esami di laboratorio dell'intera rete ospedaliera dell'azienda sanitaria e continuerà ad essere affiancato dai laboratori per la gestione dell'urgenza nelle strutture di Venezia, Mirano, Dolo e Chioggia. A Caorle la 3ª edizione del Festival dell'Educazione. Caorle ha ospitato la 3ª edizione del Festival dell'Educazione, manifestazione promossa dal Comune per mettere in rete scuole, famiglie e realtà del territorio attorno al tema legato alla crescita dei più giovani. È un'occasione grande per incontrare ragazzi, insegnanti, educatori, far festa insieme, capire che cosa è bene per noi. Ed è un'occasione importante per le amministrazioni, per le scuole, di ritrovo, di incontrare i ragazzi, di incontrare insieme un sorriso e provare a giudicare la realtà secondo nuovi schemi, nuove proposte che sono entusiasmanti per noi. Ormai da 3 anni noi come istituto comprensivo veniamo coinvolti dall'amministrazione comunale in questo festival interamente dedicato ai temi dell'educazione, che cerca di porre al centro dell'attenzione di tutta la comunità proprio i temi relativi ai nostri giovani e quindi al nostro futuro. Noi come istituto comprensivo aderiamo a questa iniziativa con tutti i nostri ordini di scuola, quindi dalla scuola dell'infanzia, bambini a partire dai 3 anni, passando per la scuola primaria e infine la scuola secondaria di primo grado. In calendario una serie di attività didattiche per bambini e studenti, laboratori, incontri con esperti e momenti di riflessione serali. Tra le novità di quest'anno anche iniziative rivolte ai più piccoli, ambizioni e futuro, attività coinvolgenti, riflessioni e tanti ospiti. Qui nel Festival dell'Educazione abbiamo cercato di portare elementi educativi in visione che derivano da un cartone animato, che sono molto importanti. Il ragazzo sulle ruote, nato sulle ruote, sarà una delle sfide importanti che vorrei portare avanti, perché dare un film d'animazione nel quale la disabilità incontra lo sport e dà la possibilità a un ragazzo di potersi rialzare, penso che sia un messaggio molto importante che è stato portato qui davanti a tantissimi studenti delle scuole terze, quarte, superiori, che sono rimasti attenti e soprattutto alla fine hanno visto questi contenuti e si sono dedicati anche probabilmente ad interiorizzarli con un linguaggio diverso e a riportarli, si spera, alle loro famiglie. Ed è tutto per questa edizione, vi lascio come sempre alla sigla e alle previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, buona serata.